Tutto cominciò a Berlino Un incarico di Lutin per il sergente John Gallagher Ecco qua sergente, è tutto suo Davanti alla corte marziale mettiti tutte le decorazioni Tu pensi che sia un cretino? Io penso che te ne vai in galera Walter Dove vado io tu non lo sai Ma qualcosa andò storto Devi aiutarmi Eileen Ti ha sorpreso un marito geloso in camera da letto con sua moglie? Non è che ho perso il mio pacco, un militare che stavo riportando dalla Germania Maledettamente storto C'è qualcosa di strano in quel tizio Perché ha preso il posto di uno che doveva andare in galera? Per entrare nel paese senza passaporto La situazione gli era sfuggita di mano Ho il piacere di annunciarvi che è stato raggiunto un raccordo Non ci sono speranze per l'opzione Tome ma è pazzesco Gallagher ormai sa troppe cose Deve essere eliminato Ralph Star, comando di polizia Qualcuno ce l'ha a morte con te, Johnny Lavora per i russi? Se non ottiene certe risposte Ci hanno incastrato Filiamo Quelli me li trovo dappertutto Sarà troppo tardi Per chi lavori? Sono un pubblico impiegato Per tutti Chi ti paga? Non lo puoi nemmeno immaginare Sono passati 50 anni dall'ultimo conflitto nucleare Si è mai chiesto perché? State prendendo un cranchio Uccidete la colomba bianca Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti